L'hanno chiamata Lega 2.0, seconda generazione di dirigenti ma anche netta evoluzione di stile. Basta col celodurismo, stop alla xenofobia, piano con la secessione, meno ampolle e più concretezza, meno mispadani e più conquiste federaliste. Se il Carroccio vuol tornare ad essere un partito credibile, recuperando il consenso eroso dai grillini, serve un rinascimento leghista e fra tanti slogan caricaturali adesso ne basta uno, prima il Nord. C'è da pensare meno al divertimento, molto di più a quelle che sono le esigenze strettissime delle famiglie, che sono il lavoro, l'economia, le tasse. Meno folklore da questo punto di vista, anche se manterremo appuntamenti importanti come quello di Venezia o quello di Pontida, che è importante per l'identità stessa della Lega Nord. La festa dei popoli è in calendario per il 30 settembre, al termine della 2 giorni dedicata agli Stati Generali Padani. La stagione congressuale ha però ritardato di 2 mesi l'organizzazione dell'evento di Riva Sette Martiri. L'ideale sarebbe riuscire a farla comunque a Venezia, lì. Se non riusciamo a farla lì, proviamo a farla a Venezia in ogni caso, e alla peggio ci sposteremo. E dopo il raduno la battaglia contro il patto di stabilità. Poi riuniremo tutti i nostri sindaci, anche a livello federale, per cercare di trovare una linea guida comune per combattere questo patto. Noi dobbiamo far sentire forte la voce del territorio a livello romano. A proposito di Roma, è pronta la strategia per il 2013. La cosa più ovvia è andare da soli. È andare da soli perché non possiamo certo allearci con chi sostiene Mario Monti. Non possiamo certo allearci con chi ha già in mente di fare il Monti bis. Sempre che nel frattempo non cada la giunta in Lombardia.